amiche ed amici della Lega Calcio 8, benvenuti al Circolo Sport City per la prima giornata di Serie A2. Si affrontano quest'oggi Atletico Fiumicino e Barcellona Caffè. Prende palla Fiammelli, salta un avversario, va con il destro, risposta precisa del portiere. Imposta l'Atletico Fiumicino. Ruba palla però Gabriele che alza la testa e serve Battistini che è tutto solo contro il portiere. Battistini apre il piattone e va a siglare l'1-0 per il Barcellona Caffè. Primo gol di questa Serie A2. Ancora attacca il Barcellona Caffè, aperto sulla sinistra il gioco per Gabriele che rientra sul sinistro, va a calciare e poi Battistini di testa. Prova a contrattaccare l'Atletico Fiumicino, palla che arriva adesso a Fiammelli, si arresta, entra in aria, va con il sinistro e sorprende il portiere. Pareggio dell'Atletico Fiumicino con Fiammelli, 1 pari. Attacca l'Atletico Fiumicino, palla lunga a cercare Casini che riesce in qualche modo a tenerla dentro, la palla schizza fuori, arriva Fiammelli che al volo in girata di destro va a siglare il 2-1 dell'Atletico Fiumicino, ribaltato il risultato allo Sport City. Punizione per l'Atletico Fiumicino, attento Sanguigni. Cerca il gol del pari il Barcellona Caffè, buona la palla dentro che esce fuori per Aureli che non trova la porta. Ancora il Barcellona cerca insistentemente il gol del pareggio. Palla lontana, parte un tiro da fuori, molto attento delle Chiaie, riceve Battistini in area e poi salvataggio sulla linea. Contropiede dell'Atletico Fiumicino, palla lunga a cercare Fiammelli che va al volo, parata del portiere e poi subito Sanguigni cerca di lanciare lungo ma la palla è preda dell'Atletico Fiumicino, ancora una volta, sempre lancio lungo dentro per Fiammelli, in girata al volo alta. Cerca di tenere la palla l'Atletico Fiumicino ma si trova Casini che entra in area. Passaggio dentro deviato da un difensore proprio mentre l'arbitro fischia la fine di questo incontro. Prima vittoria stagionale nella prima uscita dell'Atletico Fiumicino che in rimonta batte 2-1 il Barcellona Caffè. Ormai era un mese che ci stavamo preparando, eravamo pronti a questa partita. Partiti subito alla grande, gol, altre 2 o 3 occasioni, poi purtroppo abbiamo lasciato troppo campo. Non abbiamo interpretato bene i cambi degli avversari, siamo un po' allungati e abbiamo fatto un forcing finale ma non è servito a niente purtroppo. I ragazzi hanno giocato abbastanza bene, abbiamo iniziato un po' contratti, però il gol è nato proprio da un errore difensivo nostro, un errore di posizione, poi del resto abbiamo avuto il pallino del gioco, loro complimenti agli avversari perché hanno giocato bene, alla fine penso che il risultato sia un risultato giusto, hanno avuto un paio di occasioni loro ma anche noi abbiamo avuto delle nostre occasioni, il risultato rispecchia l'andatura della gara. Di più è stata una gara anche diciamo corretta ma anche un po' sfortunata perché sono stati un po' scontri fortuiti che ci hanno messo fuori dei ragazzi diciamo fuori causa.